Poteto, stai ancora dormendo? Svegli e dormi, Iona! Buongiorno, amica Poteto! Hai dormito qui con Tot tutta la notte? Ciao, Tozzi Tot! Oh no! Che cos'hai, sorellina? Sono le gengive! Mammina ha detto che quando sarebbero cresciuti i dentini ti avrebbero fatto un po' male! Povero Tot! Ecco perché sei rimasta qui tutta la notte, Poteto! Per occuparti di lei! Sei tu, Cipolotta? Sul cappuccio, amica Topina segreta!